È arrivato il momento di salutare la bella e tormentata Colombia e di buttarci a capofitto nella scoperta di un nuovo paese. Abbiamo trascorso 2 mesi e mezzo abbondanti in terra colombiana e non possiamo certo dire di aver visto tutto, anzi, molte zone le abbiamo solo iniziato a scoprire e altre non le abbiamo proprio affrontate. Ma il visto di 90 giorni sta per volgere al termine e noi abbiamo voglia di scoprire che cosa ci aspetta dietro quella linea immaginaria chiamata frontiera. Sarà tutto diverso o non cambierà molto? Non ci sto capendo niente. Ci piacerà almeno quanto la Colombia o rimpiangeremo questo paese? Siamo un pochino nervosetti. Quali difficoltà incontreremo? Le domande quando stiamo per iniziare l'avventura in una nuova terra sono sempre tante, almeno al pari dell'eccitazione che ti può dare solo la scoperta di qualcosa di sconosciuto. Ma per trovare le risposte a tutti i dubbi, l'unica cosa da fare è attraversare quel confine e vedere che cosa il destino ha in serbo per noi. Quindi via, oggi entriamo in un nuovo paese, pronti per la prima frontiera sudamericana? Il video sta per cominciare, ma manca solo una cosa velocissima. Ti sei già iscritto al canale? È il modo perfetto per supportarci nella creazione dei video e non costa nulla, quindi grazie se lo farai. Giornata super uggiosa, sta piovigginando oggi a Ipiales. Lasciamo ragazzi questo paese, lasciamo la Colombia oggi, si va verso l'Ecuador. L'autobus per il confine parte proprio dal centro, da questa parte della piazza. E qua ieri abbiamo visto ci sono anche i signori che cambiano i soldi, perché abbiamo un po' di pesos ancora da cambiare e ce li facciamo cambiare in dollari. Dovrebbero essere qua, eccoli qua. Cambiati ragazzi, allora non ho ripreso il signore perché non si sa mai, questi sono un po', diciamo, dei cambi così per strada, sì, evitiamo. limite, diciamo. In pratica ci ha fatto 3 cambi diversi, prima è cominciato con 3.900, ma noi avevamo già chiesto ieri perché siamo passati di qua ieri, sapevamo più o meno il cambio qual è. A lui tra l'altro. Alla stessa persona che ci ha detto 3.750, noi ci eravamo fatti i nostri conti, messo via i pesos per cambiarli stamattina. Poi stamattina invece ha cambiato a 3.900, ho detto come 3.900 ieri poi è sceso, alla fine siamo scesi a 3.750 come dicevamo noi. Quindi perché ieri era festivo, ma ieri era lunedì. Ho detto vabbè, ma ieri era festivo, ha tirato fuori un po' di scuse per dire che era cambiato. Non so se hai visto, c'era la signora accanto, faceva la se la rideva. Dice questo. Vabbè, alla fine è molto diciamo flessibile e abbiamo cambiato quello che volevamo. A 100 metri poi ci sono i pulmini che partono verso la frontiera. Bisogna attendere un po' perché non parte finché non è pieno, quindi ancora siamo all'incirca a metà. Ci siamo tutti, si parte. L'autista ha un bellissimo peluche del capibara che balla là davanti. Ci siamo ragazzi, non ci è voluto molto. Il pulmino ci ha lasciato qua, ma siamo già dalla parte dell'Ecuador, quindi dobbiamo tornare indietro per fare l'uscita dalla Colombia, altrimenti poi sono problemi, nel senso che abbiamo il timbro della Colombia sul passaporto, dobbiamo avere anche il timbro di uscita. Invece siamo già da questa parte, oltre il ponte che è quello lì. Sì, perché sull'autobus erano tutti colombiani, quindi loro non avevano bisogno di questo, avevano solo bisogno di entrare nel timbro dell'entrata in Ecuador. Invece sì. Quindi adesso noi siamo in Ecuador, ma torniamo in Ecuador, sì, torniamo in Colombia un attimo. Secondo. Ecco qua, esattamente, salita de Colombia. Ci siamo. Molto semplice ragazzi, semplicemente siamo andati allo sportello e in 5 minuti ci ha fatto i timbri di uscita senza chiedere niente. Ora andiamo all'ingresso in Ecuador, torniamo di là. A una frontiera, come sapete, c'è sempre un po' di emozione, diciamo un po' di ansietta per tutto quello che si deve fare, però in questo caso c'è una cosa in più perché questa frontiera è con un paese che in questo momento è in un momento particolarmente delicato, quindi non è consigliatissimo attraversare questa frontiera in questo momento. Noi lo stiamo facendo adesso di mattina, molto presto, sì, e poi sempre la mattina. Sì, e poi ci sposteremo velocemente verso sud, quindi andiamo diretti verso signora, sud. tanti dollarone. Yes. Tutti cambiano un sacco di soldi in questa zona. Comunque, altra cosa, fino a qualche mese fa era necessario presentare un certificato, cioè la fedina penale in pratica, quando si entrava come stranieri in Ecuador. Ora sembra che non la richiedano più, speriamo, perché noi ovviamente non ce l'abbiamo. E quindi andiamo a vedere, c'è anche questa incognita in più. E quindi siamo ancora sul ponte ragazzi, ufficialmente stiamo passando la frontiera. Qui sotto c'è, è un bel canyon questo, perché lì sotto c'è proprio il fiume che passa. Eccolo qua, Ecuador!
è tutto un po' fai da te, nel senso che se tu non vai nell'ufficio puoi andare tranquillamente in Ecuador senza che nessuno ti blocchi, senza fare nessun controllo, e quindi proprio bisogna andare volontariamente a fare i controlli. Eccola qua, dogana dell'Ecuador. Fatta! 5 minuti ragazzi, in tutto, proprio veramente velocissimo, non c'era quasi nessuno, non ci hanno chiesto niente, solo dove andiamo e quanto stiamo. Ma qua c'è ancora scritto tutte le robe del coronavirus, addirittura per quelli che vengono da Wuhan, Cina. In Cina, sì, specifico. Ma siamo... Non hanno più tolto il cartellone, siamo diciamo. quasi nel 2026 ancora. Siamo ufficialmente in Ecuador, ragazzi, prima frontiera terrestre del Sud America. Secondo stato, seconda nazione in Sud America, e adesso vediamo un po' come spostarci. Forse dobbiamo tornare esattamente dove ci ha lasciato il signore prima, sì. Già pronti ragazzi, già saliti. Ho già dato una testata. Ecco, anche là in diretta. Allora, collettivo anche da questa parte. Andiamo nel primo paesino qui vicino, Tulcán, e poi cerchiamo di capire come muoverci. C'è una cosa interessante da vedere, questa Tulcán, che è proprio qui al confine, e questo collettivo costa 75 centesimi di dollari americani, perché il dollaro americano è la valuta proprio dell'Ecuador. Una cosa strana, sì. Però... Sì, in Ecuador usano questa moneta, quindi diciamo è anche più facile fare il cambio in realtà, perché è quasi 1 a 1 con l'euro. Sì, lo capiamo meglio, diciamo. È più facile. E quindi si parte. Abbiamo pagato $1,50, mi ha dato il resto, e io non mi ricordavo che esistessero le monete da $1. Questa è una moneta da $1. Ma forse esistono, non ci ricordavamo. Ci ricordiamo noi, sì, infatti. Eh sì, Guarda, del 2000 questa dice che è. C'è la Statua della Libertà. L'Ecuador usa il dollaro statunitense come moneta ufficiale dal 2000. La decisione venne presa in un momento di grave crisi economica. Il paese stava vivendo una forte inflazione, la valuta locale, il sucre, perdeva rapidamente valore e il sistema bancario era sull'orlo del collasso. Di fronte a questa instabilità, il governo ecuadoriano scelse di adottare il dollaro per ristabilire la fiducia, bloccare l'inflazione e garantire una moneta stabile per i cittadini e per gli investitori. La dollarizzazione completa entrò in vigore nell'anno 2000 e da allora il dollaro americano è la valuta ufficiale del paese. Oggi circolano banconote statunitensi di tutte le taglie, ma per le monete c'è una particolarità. Oltre alle monete statunitensi, l'Ecuador conia le proprie monete nazionali, dette centavos. Queste monete hanno simboli e figure ecuadoriane, ma hanno lo stesso valore e lo stesso peso delle monete statunitensi corrispondenti. Sono prodotte dalla zecca ecuadoriana e circolano insieme alle monete americane senza alcuna differenza nell'uso quotidiano. Sì ragazzi, lo so, è strano perché la prima cosa che vedremo in Ecuador è una cosa unica nel suo genere, Però allora, prima vorrei prendere un caffettino, così la prima cosa che facciamo in Ecuador è prendere un caffettino e fare colazione magari. E poi, come seconda cosa, questa roba un po' stramba. Primo caffè in Ecuador. Com'è? Simile. Anche perché abbiamo fatto 5 km. Non penso che sia cambiato molto. Scusateci, perché la prima cosa che abbiamo detto appena entrati era sbagliata. Non è Ecuador ma è Ecuador. Ma come sapete noi abbiamo un problema con gli accenti, li sbagliamo sempre tutti. Se c'è una possibilità prendiamo sicuramente quella sbagliata. E che naturalmente ti esce in un modo. Quindi a me esce naturalmente Ecuador, ma in realtà si dice Ecuador, come Equatore, no? Con l'accento sulla seconda parte. Ce lo dimenticheremo, vabbè. però Scusate, ci proviamo. In anticipo. Ok ragazzi, potrebbe sembrare un pochino azzardato come prima cosa in assoluto qui in Ecuador venire a visitare un cimitero. Però è un cimitero unico e c'è solo qua, e visto che eravamo qui al confine, la cosa più interessante che c'è qui a Tulcán, non potevamo farne a meno assolutamente, perché ragazzi, guardate qua dove ci troviamo. Siamo solo all'ingresso e ci sono queste sculture fatte a partire dalle piante, quindi un giardiniere che ha costruito tutto quello che vediamo adesso. Sono dimensioni enormi, perché guardate se mi mette accanto. Ce ne sono anche di molto più alte. Gigantesche, sì, guarda, questa qua ad esempio rappresenta un volto, no? Sono queste sculture che ricordano appunto delle immagini precolombiane, quindi popolazioni che sono vissute qui prima dell'arrivo degli spagnoli. Qui addirittura parte un labirinto, anche questo tutto quanto tagliato perfettamente per passare in mezzo, e queste sorte di sculture continuano all'interno di questo giardino.
qualche giorno fa, quando Paolo si è messo a cercare un po' le cose da vedere in questa zona, mi dice: prima cosa da vedere che c'è Tulcano è un cimitero, andiamo. Devo dire che ho dubitato un pochino, ma in realtà è molto molto scenico questo posto e è anche un luogo turistico. Infatti ci sono tutti i cartelli che ti spiegano, ad esempio questo è chiamato il tunnel, c'è tutto un percorso che puoi seguire. C'è anche il fotografo c'è il all'ingresso. fotografo che se vuoi ti fa la foto davanti a tutte le statue. Più ci si addentra, più le statue sono dettagliate, particolari e anche più grandi e alte. La particolarità anche di questo cimitero è che ogni zona ha un nome diverso e rappresenta appunto quello che poi viene espresso con le statue. Che roba, ragazzi, incredibile. Cioè, sono delle vere e proprie opere d'arte. Questa è bellissima, per esempio. Qui abbiamo la porta dei coccodrilli. E ragazzi, qua il giardiniere deve fare un lavoraccio. Guardalo là, l'opera con la scala. Eh sì, con la scala deve essere un artista, perché per fare tutto ciò bisogna essere degli artisti incredibili. Haciendo arte, monolítica. sì. Y esto es en piedra, escultura sí. en piedra. Ajá. La Virgen de la Piedad, Ah. con Cristo en brazo. Gracias. Ya, vecino, hasta luego. Hasta luego. Il profumo nell'aria, ragazzi, è quello di pino silvestre, esattamente come lo shampoo, no? Il bagno schiuma. Quel profumo lì, avete presente? Comunque Bellissimo. c'è una manutenzione dietro questo giardino che è assurda. Abbiamo parlato un attimo col signore che stava sistemando un po' una scultura, ci ha raccontato appunto che sono tutte sculture monolitiche, cioè si parte da un'unica pianta e si realizzano poi queste figure complessissime. Per farvi capire il livello di dettaglio, ragazzi, allora davanti si vede la faccia con il cappello, ma se si va dietro e si gira dietro la scultura, in realtà dietro c'è addirittura la treccia della signora. Che spettacolo. Queste sono le più famose anche perché hanno questi cartelli qui accanto che descrivono come si chiamano Cacique e la Princesa. Sono questi due e questi ragazzi sono alti circa 3 metri. Sì, più o meno sì. O forse di più. Alcune sono un po' da interpretare. Per esempio questo è il lama, secondo il cartello. Però... Si vede, guarda, tutti i ciuffetti sopra, i peletti sopra e ha la bocca pronta a sputarsi. Ah, come, certo. come Forse c'è successo ieri. è la bocca quella che effettivamente fa il lama. È un luogo molto turistico, quindi tante persone vengono anche in gruppi a fare le foto, a visitare insomma questo luogo, salendo anche nella parte più alta dove ci troviamo anche noi adesso. Sì, siamo praticamente sul tetto, nella parte alta, da qua si vede quanto è grande questo cimitero. Da questo lato c'è l'ingresso dove siamo entrati noi prima, quindi tutta questa zona con tutte le sculture, ma anche dietro di noi ci sono tutto il giardino in cui ci siamo infilati prima con il labirinto, ma continua anche da quel lato, quindi è davvero immensa questa parte. Viaggiando ci rendiamo conto ogni giorno di più di come alcuni temi, come quello della morte, vengano trattati in modo completamente diverso da altre culture. Qua addirittura siamo nella stessa religione, la religione che conosciamo molto bene, eppure ci sono tante differenze, anche l'atteggiamento delle persone nei confronti della morte, anche questi luoghi sono molto più colorati. Adesso facendo un giro si vedono delle scene che fanno anche sorridere, no? Si vedono, a parte tantissimi murales molto colorati, da questo lato e anche da quest'altro lato, poi l'atteggiamento delle persone che vengono a visitare che sono tranquille e sorridenti, e poi ci sono anche certe questioni. Tantissime di queste abbiamo visto, questi pippottini che si muovono con il sole, Insomma, e ce ne sono vari, no? Un po' dappertutto, quindi tanto tu lo vedi, colore. si fa strano a noi, no? Perché diciamocene, già entrare in un cimitero per noi era una cosa strana, ma in più venire. Sì, siamo un po' in un tabù in questo momento, Sì. lo stiamo affrontando. Esatto, e con il viaggio questa cosa anche per noi sta un po' cambiando, è una cosa ancora molto difficile perché comunque è intrinseca proprio alla nostra cultura, però qui vedere appunto, come diceva Paolo, che la religione è la stessa ma viene affrontata in modo diverso, ti fa ancora più pensare.
finalmente il momento della colazione, ragazzi. Abbiamo preso i pansitos. Ne abbiamo presi 4 a 50 centesimi, sono dolci, questo con la pigna, cioè con l'ananas. Qui alla panaderia, proprio vicino al cimitero, in pratica. Signora, siamo usciti, ce la mangiamo mentre camminiamo. Se ci seguite già da un po' sapete già che le prime due cose da fare quando si entra in un nuovo paese sono SIM card e moneta locale, quindi soldi da poter utilizzare. In questo caso però la questione soldi l'abbiamo risolta in fretta perché avevamo dei pesos colombiani che c'erano rimasti, abbiamo cambiati in dollari e per un po' adesso siamo a posto, quindi in dollari è anche forse più semplice da capire anche per noi. Seconda questione, quella della SIM. Noi preferiamo sempre le SIM locali perché hanno delle tariffe più basse rispetto alle eSIM che sono comunque molto diffuse. In più i nostri telefoni non sono abilitati per le eSIM e quindi preferiamo appunto andare nei negozietti a cercare. In questo caso la compagnia più diffusa che funziona meglio, ce l'ha detto la signora all'interno del negozio dove c'è Paolo ad attivare la SIM, è Claro, che è esattamente la stessa della Colombia. Per attivare una SIM locale serve la cedula, che è praticamente la carta d'identità. Col passaporto non si può fare, però la signora della cartoleria ci ha proprio detto: allora, se volete la SIM non attiva costa 4 dollari, se la volete attiva costa 5 dollari. Qual è il trucchetto? Diciamo il fatto che utilizza una cedula che non so se è la sua o di qualcun altro, non lo so, quindi inserisce questo numero e possiamo averla anche noi che siamo stranieri. L'unico piccolo problema è se dovessimo perderla dobbiamo rifarla da capo. Quindi abbiamo speso questi 5 dollari per l'attivazione, adesso ci ha attivato un pacchetto che dura soltanto 3 giorni e poi dovremo attivare il pacchetto vero e proprio più a lungo termine. Stiamo andando adesso alla stazione degli autobus. Allora, sono circa 1,5 chilometri in una tranquillità surreale, ragazzi, perché non eravamo più abituati a questo silenzio. Qua in Ecuador si sono dileguate le persone, ci sono solo macchine. Ci hanno raccattato, ragazzi. Hanno chiesto dove andavamo. Otavalo. Sì, Otavalo sì, sta partendo. Andiamo diretti però. Ci sono due differenze con la Colombia. La prima è che c'è un unico ufficio per comprare biglietti di qualunque compagnia, la seconda è che i prezzi sono fissi. Per esempio noi Otavalo 4 dollari. È tutto un seguire persone, ragazzi. Ci sto capendo niente. Ti portano, vamos e via. Abbiamo lasciato il terminal, ragazzi, non so dove stiamo andando. Intanto la signora, la crema, la signora. C'è una specie di mercato adesso, ci stiamo passando in mezzo. E niente, tipo 1 chilometro. Ah, perché ci sono dei mini uffici di compagnie che sono sparsi in tutta questa zona. C'è qualche dubbio, si è fermato, ci ha fermato qui. Forse non sa qual è l'autobus. Andiamo. Ah, che bello, alta classe. C'è un'organizzazione un po' differente, però devo dire che funziona perché noi siamo sull'autobus, anche in questo caso autobus gigantesco, addirittura col wifi. Attenzione, non vedo immagini sacre. Come no? Non le vedo. Ci saranno davanti. Saranno davanti dall'autista. Saranno davanti, andiamo a vedere. Immagini sacre. C'è una mano, meno male, è la mano di Dios, per fortuna. Dolor muscular. Amigos, no les dé pena, levánteme la manito con confianza. La signora sta vendendo un prodotto a base di cannabis. Fino a un minuto fa urlava la destinazione degli autobus. Sembrava la signora dell'autobus, invece era la venditrice della cannabis. Una maravilla para los dolores. Devo dire che è un'ottima venditrice, ci ha dato in mano il prodotto e però adesso lo consegneremo. Comunque questo, ecco, è indicato per tutti i dolori di qualsiasi genere. È una venditrice fantastica, c'era la promozione 2 a 5 dollari e in più soddisfatti e rimborsati, cioè se tu hai un dolore lei sembra che stiamo facendo una promozione anche noi. Sì, perché era bellissimo. Lei te lo mette, se tu hai un dolore, se non ti passa entro 5 minuti non glielo paghi. Hai capito? Che verdume che c'è fuori dal finestrino. Stiamo guardando sulla mappa il percorso che faremo oggi con l'autobus. Adesso siamo a circa 3000 metri e saliremo ancora di più per poi riscendere. Qua c'è un passo di montagna, poi si scende a Ibarra che è sui 2000 metri e poi si risale a Otavalo a 2500. Siamo arrivati
arrivati ragazzi, 4 ore di viaggio infinito, si è fermato tantissime volte tranne quando dovevamo scendere noi ovviamente, quindi ci ha lasciato tipo a 2,5 chilometri. Vista la faccia di Paolo che ha passato tutto il tempo a parlare con l'autista e digli ma quindi? Ma dico, si è fermato 85 volte, sono saliti 1 milione di venditori e non ti potevi fermare nel posto normale? No, siamo a 3 chilometri dall'hotel. Vabbè, comunque vabbè. tutto questo anche perché non abbiamo pranzato, quindi siamo un pochino nervosetti. Un po' tardi, un pochino nervosetti. No, adesso bisogna mangiare. Ce l'abbiamo fatta ragazzi, siamo arrivati alla stanza. Finalmente. Quello che urla è un Paolo in bagno. Qui c'è anche il bagno privato, super stanzone, molto carino, c'è anche un bel tappetino con cane e gatto qua, eccolo. La sedia a sdraio del mare e abbiamo questa bella stanza tutta per noi. Qua c'è anche la vista sull'esterno e ci costa 10 euro, anzi 11 perché c'è la colazione inclusa la mattina, quindi direi un ottimo prezzo, siamo più o meno in linea a quello che trovavamo in Colombia, anzi forse leggermente più basso. Che posto ragazzi, sono sconvolto, bello lucente qui, c'è un sacco di luce, qua si farà colazione domani. Molto bello, ci piace. Adesso però andiamo a mangiare seriamente. Sono le 4:30, 5 ormai, quindi praticamente sono tutti chiusi i ristoranti che fanno il pranzo perché finiscono alle 3 e quindi l'unica cosa che abbiamo trovato aperto in tutta la città che faceva da mangiare a quest'ora è pollo. Questo si chiama l'idolo del pollo e questo è il piattone che ti viene servito per $2,50. Il solito piattone un po' simile a tutti i menù del dia che comunque sono in Colombia. Chiaramente si può scegliere solo pollo perché è posto tipico specializzato in pollo, con patatine, i fagioli e la zuppa e anche da bere illimitato. Quindi $2,50, alla fine poteva andare peggio, devo dire la verità, e visto che sono le 4 in pratica è la cena, diciamo. Sì, esatto, un pranzo cena, un aperitivo. Un aperitivo. Che colazione ragazzi, pane, uovo, succo, caffè a volontà. Buongiorno. Il miracolo è avvenuto ragazzi, cielo azzurro, sole. E adesso ragazzi andiamo a fare un giro a Otavalo, cittadina tranquilla. Noi siamo verso la fine del paese, da questo lato, e abbiamo fatto una bella riposata che ci voleva veramente oggi. Sì, ieri eravamo distrutti, devo dire, perché comunque siamo stati in giro tutto il giorno per fare la frontiera, tutto quanto, arrivare fino qui. E oggi siamo persone nuove, rinate, anche profumate, perché abbiamo fatto una bella doccia. Sì, proprio rinati, abbiamo fatto poi tutto, chiaramente abbiamo lavato tutta la roba che dovevamo lavare. Solito, ormai lo sapete, mutande appese dappertutto. Mutande ovunque. Dirlo. Mutande dappertutto. Adesso andiamo verso il centro che è da quel lato e ragazzi è un posto veramente interessante, ce lo siamo studiato un po' ieri sera. Pochi metri dal nostro ostello c'è questo bizzarrissimo negozio di copricapi in piuma. Ma sono fantastici. Incredibile sta cosa, ma guarda, pelo e piume come copricapi, non ho mai visto una roba del genere. Ieri quando siamo arrivati qui con gli zaini eravamo un po' rinco, siamo passati in mezzo a questa piazza e abbiamo detto ah però, hai capito Otavalo? Questa è una delle piazze più carine che abbiamo visto finora qui in Sud America e ha una particolarità però questa città che è la casa dei Quichua, che sono la popolazione indigena che vive qui da moltissimi secoli e una delle loro caratteristiche principali è il fatto che siano degli abilissimi artigiani. Infatti ragazzi appena arrivati l'occhio mi è caduto subito sui vestiti bellissimi delle signore qua. Signore ragazzi, questa è la patria delle signore, sì. Signore dappertutto con queste treccione, belle vestite con questi colori, con le gonnellone, ma soprattutto queste magliette, queste camicie bianche, tutte ricamate a mano. Infatti ci sono moltissimi negozi in tutta la zona che vendono proprio i tessuti e anche il prodotto finito, quindi con tutti i ricami. Allora ragazzi seguitemi un attimo perché questo sarà una specie di scioglilingua. Allora,
Il popolo Quichua di Otavalo vive nella regione andina da secoli. Il nome Quichua deriva dalla lingua quechua, portata nella regione durante l'espansione dell'impero Inca nel XV secolo. Da allora la lingua si è evoluta localmente ed è diventata il Quichua imbaburegno, ancora parlato dalle comunità di Otavalo. La cultura otavalegna si basa su principi come la reciprocità, la vita comunitaria e il rispetto equilibrato tra esseri umani e natura, valori riassunti nel concetto andino di Sumac Kwasai, il buon vivere. I Quichua sono famosi per la loro tradizione tessile, da secoli producono tessuti su telai a cintura e a pedale e sono noti come abili commercianti. Gli abiti tradizionali sono un simbolo potente della loro identità. Le donne indossano una gonna scura chiamata anako, una fascia colorata in vita e una blusa bianca ricamata. Queste sono le camicette che indossano le donne in questa parte dell'Ecuador e sono fatte tutte o a mano o a macchina, quindi tutti i ricami sono fatti a mano o a macchina, varia il prezzo a seconda appunto di come sono state realizzate, ma i decori sono principalmente questi, colorati e floreali, e si indossano con questa cintura in vita. Nei negozi i prezzi vanno dai $58 per quelle fatte a macchina ai 150 di quelle invece fatte a mano. In realtà al mercato costano un pochino meno. Non solo gli abiti e i tessuti, ma anche gli accessori. Ci sono queste collane e anche questi sandali che mi stavano cadendo addosso, che vanno a completare proprio l'abbigliamento tradizionale. Le collane rosse odorate a più fili sono simbolo di prosperità. Gli uomini portano una camicia bianca, un poncio blu e spesso una lunga treccia, considerata un segno di continuità con gli antenati. Otavalo si trova in una valle circondata da ben 3 vulcani, ragazzi, tutti sopra i 4000 metri, quindi siamo proprio in mezzo a queste mega montagnone. Devo dire che però quando spunta il sole, nonostante l'altitudine, visto che siamo a 2008, si sta molto molto bene, però siamo sempre pronti, infatti abbiamo chiaramente la giacca attaccata alla vita. Oh mio Dio, ragazzi, pensavo che qualcuno avesse lanciato una palla dall'alto, invece non c'era nessuno ed è questa cosa. Oh! Come è? Chicuaro. Chicuaro? Sì. Si chiama così? Si chiama così l'insetto? Primissime considerazioni sull'Ecuador, ragazzi, sono proprio le mie impressioni personali da quando siamo entrati nel paese. Allora, innanzitutto meno musica, mentre in Colombia c'era musica dappertutto, qua invece c'è un bel silenzio, regna proprio il silenzio e la tranquillità. Meno persone, e infatti ieri quando abbiamo preso l'autobus per 4 ore abbiamo faticato a vedere gente, quindi vuol dire c'è più natura, meno costruzioni, tanto verde e anche tanta pioggia, devo dire, perché il verde arriva grazie alla pioggia. Però oggi, come detto, siamo fortunatissimi. Terza impressione differente, c'è molta più tradizione. Si vedono molte più persone indigene vestite con questi vestiti super colorati. C'è più tradizione, si vede molto facendo pochissimi passi all'interno, per esempio, di Otavalo. Comunque ecco, dobbiamo confermare tutto quanto. Ci siamo infilati, ragazzi, in un mercato. Allora, Otavalo è anche la città dei mercati, dei tessuti, tutte queste cose. Quindi, ragazzi, adesso partirà un'esplorazione di questo posto, ma anche di tutti i dintorni, che sono pieni zeppi di cose da vedere, da fare. Quindi non vediamo l'ora. Devo dire, ragazzi, che questo nuovo paese, questa nuova frontiera ci ha dato un po' anche di adrenalina in più, perché ci siamo resi conto appunto di essere in un posto con una cultura molto forte. Quindi, ragazzi, noi da questo mercato vi salutiamo. Mi ero ragazzi, distratta a guardare tutti i banchetti. Ci sono anch'io. Ragazzi, aspetta che passo l'assegno. Perdón. Así es bonito que se quiere. Gracias. Ragazzi, noi da qui vi salutiamo. Mi raccomando, se non avete ancora fatto, iscrivetevi subitissimo al canale, attivate anche la campanella. Allora, il signore vende i meloni che sembrano bellissimi. Vabbè, comunque, detto questo, sono un melonazzo. Comunque ci vediamo al prossimo video, ragazzi. Un abbraccione, ragazzi. Signora, Ciao. Un amorcito que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil